tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video sul canale Passione Motori. Ci troviamo oggi a bordo della 595 Turismo, di cui sono proprietario come ben sapete. Siamo in questo tramonto, riprendi anche di là il tramonto milanese. Siamo io e mio fratello, ecco, saluta. Ciao ragazzi. Perfetto. Allora abbiamo deciso di girare questo car vlog misto al Pure Sound, facendo anche un test con microfono all'interno del cofano, come già avevo detto, per sentire il suono dell'aspirazione della turbina, pop-off, eccetera eccetera eccetera, perché sia la mia moto che la sua moto sono ferme per dei piccoli problemi. Vabbè, diciamo che sono cazzate, però non possiamo utilizzarle. Vi dirò poi prossimamente, in un prossimo video, come mai. Una bella Alfa Giulia ferma che ci ha visto prima passare a cannone. Allora adesso ci stiamo dirigendo, ops, sospensioni Abarth, ci stiamo dirigendo a fare le benzina, perché domani devo andare a lavoro e non abbiamo quasi benzina. Per chi non lo sapesse, mio fratello, che ha in mano la videocamera, possiede un HM50 originale. Beh, aspetta, Hyper, una 4C bianco perla. Non so se si è vista passare, vabbè, boh, mai vista sinceramente, ma vai a morire. Vabbè, mai vista in zona Pero, scusate che ha deciso di fermarsi in rotonda e quindi ho rischiato di andargli addosso. Stavo dicendo, lui ha un HM50 su cui pensavo di girare anche lì qualche motovlog, qualche video così, nel senso, non è che posso farci il Pure Sound come col 610, perché alla fine è un 50 originale solo con marmita Leovins. Leovins, sì. Però dei video carini potranno sicuramente uscire quando sistemeremo le moto. Perché sono venuto di qua che scemo, la benzina non voglio farla qua, costa troppo. Andiamo di qua. Nel frattempo ci troviamo a bordo della 595 Turismo, di cui tra pochissimo sentirete anche, diciamo, gli esperimenti sul sound che abbiamo girato. Le vacanze sono finite, purtroppo. Si torna a lavorare, si torna a scuola, ognuno ha i suoi impegni, ma c'è un ma. In questo 2017 ho intenzione di fare molti più video durante la settimana, mantenendo sempre, diciamo, come ho già detto, lo stile di Passione Motori, nel senso, non è che per fare più video facciamo la torta con Nico di Passione Motori, no, sono sempre video su auto e moto, e quindi pensavo di fare molti più motovlog, che so che vi piacciono molto. Sicuramente ci saranno diversi test, perché con moto.it riusciremo a girare dei test molto belli sulle moto, ovviamente tra un po', quando non ci saranno 0 gradi, infatti ci sono 0 gradi al momento, e grazie a questo, diciamo, potrei riuscire a lavorare molto meglio su YouTube, che come ben saprete è quello che voglio fare, no? Nel senso, voglio lavorare con auto e moto, madonna questi dossi, e YouTube me lo permette. Facciamo uno swaff, si è sentito poco. E adesso facciamo benzina. Qua la benzina costa 1,4,99, madonna. Come vedete, questo è un momento abbastanza frequente con le auto sportive. Devo dire che non consuma tantissimo, se non hai il piede pesante. Diciamo che nel tragitto casa-lavoro vado sempre abbastanza tranquillo, mi fregano gli altri momenti, tipo questi di oggi. Allora, come vedete, ormai il tramonto è quasi terminato, anche perché in questi mesi invernali, come ben saprete, finisce presto la luce. Sono solamente le 6:20. Adesso abbiamo 9.556 km.
Il mese prossimo è 1 anno che abbiamo l'auto, quindi non ne abbiamo fatti tantissimi, il lavoro è abbastanza vicino. Lì in fondo è dove solitamente facciamo i raduni, dove molti di voi hanno già partecipato. Ovviamente ne faremo altri. In moto io ci vado lo stesso, ma sicuramente tanti di voi hanno stoppato l'assicurazione, quindi non verrebbero tante persone. E poi c'è da dire anche che è un po' pericoloso andare adesso in moto, perché le strade sono ghiacciate, quindi si scivola facilmente. È appena caduto un mio amico, purtroppo per colpa di una signora che stava facendo la retro dove non doveva, non ha voluto aspettare, il mio amico si è spaventato, ha inchiodato, scivolato ed è caduto. Purtroppo in questi casi i motociclisti sono quelli che ci vanno sempre di mezzo, anche perché lui non è andato contro la macchina, quindi l'assicurazione non ha fatto nulla, cioè è caduto per colpa della donna lì. Ma eccolo qua, acceso come sempre il nostro fantastico alberello. Bene ragazzi, io adesso vi lascerei al piccolo Pure Sound che ho girato qui nella zona industriale, e che sicuramente ne girerò molti altri quando ci sarà un tempo un po' più bello, in zone più carine e dove la macchina la si riesce anche a tirare un po' di più. Quindi spero che vi divertiate a sentire il suono di questa piccola macchinina, e quindi buon ascolto.